il Jungle Boy, che è uno dei... Questo è Renzo. Che facciamo? Ha fame. Questa la tagliamo. Come si dice a Roma, si è fatta una certa e ha fame. All'una e mezzo. Ma io vedendolo qui al polso, mi sorge una domanda. HTD o HTD all'inglese? Cioè, come lo preferite? HTD, assolutamente. Sì, il nome HTD, Horological Tools Department, è inglese, ma noi l'abbiamo sempre chiamata HTD, quindi proprio all'italiana, richiamare anche un po', no, negli anni un po' vintage passati, veniva italianizzato e quindi HTD ha un suono anche più dolce, più fluente. Esatto. Invece, come nasce questo progetto? Cioè, come vi siete incontrati voi due? Cioè, quando avete capito, ok, ci mettiamo in società e tiriamo fuori un orologio? Ci siamo incontrati all'università, veniamo dalla progettazione. Ci siamo sempre trovati bene insieme, sia come amici ma anche come collaboratori, e riuscivamo a dare delle direzioni definite, un po' da una parte, un po' dall'altra, a tirare e spingere come succede quando si progetta in due, e la cosa che ci era interessata poi personalmente era tirar fuori di nuovo un po' la parte della progettazione anche meccanica, progettazione a Ma quella c'è anche parte una storia poi di orologeria a Firenze, capito? È Sì. un po' ora, non vogliamo nominare naturalmente Panerai, però ha lasciato tanta sedimentazione, ma anche proprio come persone che hanno lavorato per progetti Panerai, progetti di tutto. E da qui appunto nasce poi la nostra collaborazione con un amico che è Renzo, che avete conosciuto stamani, che è un grande, visto che appunto ci ha insegnato più che altro quello che era i limiti di porsi dei limiti, e anche tutto quello che c'è da sapere sulla micromeccanica, quindi come funziona l'orologio, quali sono le sue parti in movimento. Ecco, una cosa fantastica degli orologi è che tutte le parti sono utili e uniscono e funzionale all'interno poi di uno spazio talmente piccolo che è difficile anche da immaginare. Ogni cosa ha la sua funzione. Questa è la cosa bella dell'orologeria, se viene spinto su quello, no? Per esempio, esatto. Un bel progetto. Sì, avendocelo al polso l'orologio, posso dirti, lo sento il connubio motori e orologeria. Cioè, è proprio questo il risultato, l'effetto che volevate dare ai pezzi. Assolutamente. Conta che abbiamo detto ora di Renzo, no? Micromeccanica, tutto quello che c'è da sapere sull'orologeria. A fianco a Renzo c'era l'autofficina di Piero, e magari hai visto prima le foto appese al muro, lui in moto, grande campione di motociclette, ha vinto anche tanto negli anni 60. E lui ci ha ispirato e ci ha riportato, comunque abbiamo sempre avuto questa passione anche per le auto e per le corse automobilistiche. Credo l'unico che avesse il casco di Capitano America Sì. degli anni 50. In Tutta Firenze credo sia stato lui. Casco di Capitano America, e ci ha portato fuori questo sentore, questo mito quasi, questa bellezza, anche l'anima che hanno i motori. E quindi ci ha un po' riportati in questo vintage feel che veramente poi ci ha tirati dentro in una spirale e ci ha fatto entrare in questo mood. Ci siamo poi andati a documentare, naturalmente ci siamo immersi in questo mondo. Quindi meccanica vecchio stampo. Meccanica vecchio La stampo. cosa ancora più fondamentale, ci ha insegnato il vero uso del cronografo. Ora vabbè, chiaramente tutti lo utilizzeranno come... Adesso sì. Come Chiaro. giocattolo. Chiaramente il cronografo è Lui lo usava veramente per fare le corse, cioè quando alla fine della corsa il giudice batteva sul cronografo era decisione di chi vinceva o chi perdeva. c'era l'iPhone. Esatto, non c'era l'iPhone, non c'erano i cronografi a laser.
ci ha tralasciato tutta quell'emozione che dava anche solo pigiare il pusher, quindi era una cosa per cui poi ci ha portato a fare il cronografo come primo tipologia di movimento o come prima tipologia di orologio. E io preferisco proprio il cronografo come orologio per me, quindi condivido questa vostra scelta. No, mi piace molto il carattere vintage, perché io, ripeto, ho il Jungle Boy. Voi avete invece lì, perché a catalogo voi ne avete 2 attualmente? Abbiamo 4, 4, ok. di cui uno è edizione limitata, Jungle Boy, esatto, che era pensato con l'ambientazione 007, mondo delle spie, no? Guerra fredda, queste cose qui. E infatti ha 2 settori che si possono vedere bene qui nel contatore dei minuti, che richiamano, diciamo, un po' il disinnesco della bomba, c'è bisogno di correre, c'è da fare qualcosa, no? Questa è proprio l'utilità, più la ghiera. E vabbè, io ti posso dire che mi sono innamorato del Panda, io ormai non... Tutti quanti sì, l'Esagraph Cannoli, che tutti quanti si fermano e dicono ma è un Paul Newman, no, non è un Paul Newman, è mio. Però con il bracciale puoi ricordare, no? Almeno come lo porti tu adesso. Non posso farti anche se ora per ora ancora non abbiamo il logo iscritto qui sul bracciale, invece su Sì, quelli di pelle l'abbiamo abbiamo messo. qua sulla Deployant, ci siamo fatti fare la Deployant. Questo è l'Esagraph X-Ra e la storia che volevamo raccontare con questo è quello di evasione dalla città. Infatti se vedi a ore 6 c'è il loghetto delle radiazioni per riprendere il colore sempre del contatore dei minuti, ma anche perché ci siamo detti ok, ci siamo ispirati al soccer. Lì la parte, diciamo, forte era proprio questo contatore a 45 minuti. Sì, ci eravamo parecchi innamorati dell'Omega Esatto. Master Soccer Time. E I colori sono molto anni 70. Sì, e lì l'abbiamo un po' reinterpretato nei colori, eccetera. Sai quando una cosa è destino, noi si finì di progettare questo qua, eravamo molto alienati da questo Soccer Time, ormai l'avevamo visto in tutte le salse su internet, è un po' ispirato, però abbiamo comunque cercato di mettere il nostro. Tornando da Sant'Ambrogio, che era in quella zona, ci eravamo messi a progettare questo orologio, si passò da una gioielleria da cui eravamo passati tutti i giorni e si vide un Soccer Time messo lì del 79, più che altro erano quelli gli anni, perché il Soccer Time fu fatto per i mondiali di calcio del 72 Messico, mi sì, pare. del Messico, dei mondiali di calcio del Messico. E quando si finì disse ok, questo qui va in produzione perché non è possibile che... Cioè, è un segno del destino, uscire e trovarsi il Soccer Time davanti è un Non c'è segno mai del stato. destino. Quel Mai giorno... stato, mai stato, infatti è stato fantastico. Sì. E dietro l'idea che è dietro questo 45 messo fuori e far capire comunque di uscire anche un po' dalla routine giornaliera, dedicarsi un po' a se stessi, ok? Cioè avere quel punto in cui della giornata dedichi alle tue passioni, ok? Uscire fuori anche dai quei 30 minuti e dedicarsi anche dell'altro. Sì, È un quasi po' pazzo, sì. mettere il crono e ok, questi 45 minuti, finché non arrivo a 45 non torno a casa, prendo la macchina, mi metto dentro. Questo è l'unico che ha il tachimetro, fra l'altro, stampato sopra rispetto agli altri. E quindi sì, nella macchina proprio niente, ha visto quelle vintage, magari da gara, Senza senza nemmeno di il niente, contachilometri. niente neanche il tachimetro ci vogliamo dentro. Poi naturalmente abbiamo tirato fuori il classicone perché andava fatto e questo era quello che un po' magari la gente ci diceva, ma questo si ispira a Lawyer. Sì, Come Jack Howe l'aveva concepito. ci ha dato degli stimoli importanti. Vedi anche la cassa, magari, no? La cassa che era stata portata poi alta da Carrera negli anni 50, c'erano altre case di orologeria che lo portavano, ma poi è diventata famosa grazie a Carrera. Certo. Però qui adesso mi ricollego al discorso che stai facendo sul prodotto. Perché la scelta di un cronografo meccanico?
Il Seagull era proprio il meccanismo che più si rifaceva al nostro stile di come si facevano le cose. Avete parlato di meccanica, quindi giustamente Ci siamo stati dietro alla scelta del meccanismo e alla fine il Seagull, per quello che dava e per quello che proponeva, ma soprattutto la storia che aveva, essendo comunque un prodotto che è risalente agli anni 50-60, il Venus 175, poi venduto allo Stato cinese perché aveva bisogno di 1400 orologi per l'aeronautica. Pensare che dagli anni 60 a oggi è stato cambiato con l'aggiunta di un paio di rubini, da 19 siamo passati a 21, sono stati fatti quei miglioramenti che hanno permesso di rimanere comunque un meccanismo vintage, anziano, avere la certificazione che ormai era da anni, che È rodato. è rodato, insomma. esatto, scelta perfetta, tutto il discorso sulla meccanica, poi magari montavate un quarzo, Esatto. Si cambiava tutto. capito? Quindi scelta per me azzeccatissima, tra l'altro non riesco a smettere di guardarlo. Anch'io mi sono Jungle innamorato, Boy, sì. il Jungle proprio... Quando fisso così tanto un orologio mi piace. Ok, quindi dopo tutta questa chiacchierata, quando è che noi appassionati possiamo finalmente metterci le mani sopra? Quando li avremo? Allora, adesso funziona così. L'abbiamo fatti andare in pre-roll, diciamo così, in preordine per qualche mese e abbiamo ricevuto dei feedback interessanti, senza contare che hanno avuto uno sconto, diciamo, iniziale, perché comunque credere in un progetto quando ancora non c'è niente non è da tutti. È da premiare. Esatto, e abbiamo voluto dare questo valore aggiunto a queste persone. In più, adesso a breve, diciamo metà febbraio, possiamo anticiparlo così, entriamo in ordine, spoileriamolo così, entriamo con gli ordini. Quindi raccogliamo gli ordini con il pagamento leggermente più alto per chi è arrivato un po' più tardi, comunque non a prezzo di listino, questo ci tengo a precisarlo. Va specificato. Sì, io trovo che la cosa importante quando una persona acquista un orologio, indifferentemente dal prezzo che paga, è proprio anche la comunicazione che ha poi con chi gli sta davanti. Quindi noi inevitabilmente, certo, abbiamo la bottega, chi vuole può venirci a trovare, ma non tutti possono decidere di ok, prendo e vengo a Firenze a trovarli e ho una chiacchierata diretta con loro. E quindi per anche ovviare questa cosa ci rivolgeremo a dei distributori e tutte persone con cui abbiamo avuto anche un contatto diretto, quindi sappiamo come sono, e questo però sarà in una fase successiva. Sì, ora abbiamo voluto dare precedenza ai clienti, avere un prezzo più basso per loro e anche l'opportunità di essere più coccolati, mettiamola così, anche perché l'attesa è comunque abbastanza lunga, non sono io personalmente, qualcuno fa un acquisto, gli arriva in genere nella settimana o 2 settimane dopo, per noi c'è un po' più da aspettare, ma è tutto legato al fatto che essenzialmente si ha un prezzo più basso proprio per questa ragione. Assolutamente. Si ha un Sì. prezzo più basso e poi si ha la possibilità di seguire mano a mano, passo per passo, poi quelle che sono tutte le fasi di produzione e appassionarsi magari ancora di più al progetto e avere la possibilità, noi per esempio siamo quasi gli unici che hanno la possibilità di aprire, diciamo, un negozio, un laboratorio in cui la gente, se vuole, può venirci a vedere. E su questa fascia di prezzo, cioè, ricordiamo, non esiste niente. Cioè, anche questo contatto con la realtà stessa, con gli sviluppatori, sono tutti valori aggiunti. Che poi, indipendentemente da quanto uno spende per l'orologio o per un oggetto in generale, vuole sempre sentirsi un po' coccolato. E questo sono i dettagli che fanno la differenza. Noi siamo partiti, diciamo, un po' dalla nostra esperienza, no? Certo. Fai un acquisto, ma di qualunque cosa, e l'esperienza che hai all'acquisto è molto importante, perché ti trasmette una storia in più. Cioè avere un contatto magari con noi può anche fare in modo di avvicinare delle persone che erano un po' titubanti anche a questo mondo della meccanica che ci ha appassionato tanto. Bello, molto bello. Matteo, grazie, è stato, Grazie a voi per è l'opportunità. stata una chiacchierata Veramente. fantastica.
mi ha fatto un sacco piacere, io non riesco a staccare gli occhi di dosso. Questo se lo porta via. E ora mi sa che si va al brindellone a mangiare perché Perché c'è Renzo che prima chiama. c'è Renzo Sì, che- tra l'altro è proprio all'1 e l'ora. mezzo. Tra l'altro guardate che ho fatto. Ho visto Ma perché questi sono da vedere e basta. esatto. No, anche per Tools. Grazie mille ragazzi. Grazie a te. Grazie a te Matteo.